buonasera benvenuti a tutti i radioascoltatori di radio adige tv benvenuti a questa nuova puntata di per ora in musica io sono analisa mazzolari e l'ospite di oggi è paul padula olè olè ciao ciao anna lisa come stai tutto bene tutto bene grazie tu come stai seduto no sto bene da dove ci stai parlando in questo momento da legnago legnago sì dove casa tua insomma di dove sei esatto ok ok allora paul parliamo del tuo nuovo singolo la tua nuova hit estiva che è portami a ballare con questo sound molto ricercato molto appunto trascinante e questo brano portami a ballare è nato durante il lockdown l'hai scritto nei mesi in cui eravamo diciamo chiusi a casa esatto periodo più o meno marzo insieme a un grande musicista che si chiama Larry Mancini il quale mi ha inviato tramite whatsapp il testo di questa canzone e la base musicale e poi in realtà io ho scritto la seconda strofa di questo di questo testo quindi è frutto di una collaborazione il video l'abbiamo girato alla zise casette del borgo abbiamo fatto tutto in una giornata in poche ore e quindi saluto anche il videomaker Stefano Mambelli che è stato veramente molto molto gentile mi ha aiutato appunto a realizzare questo video e poi ovviamente oltre a Larry Mancini anche Federico Grella fonico e producer è un super team ha prodotto insomma alle spalle super e adesso hai in programma qualcosa di nuovo visto che si è creato anche un po' questo team hai dei progetti che stai portando un po' avanti sì in realtà per il prossimo progetto mi staccherò un po' da questo team sarà più una cosa mia introspettiva personale il brano si intitola apro gli occhi faccio questo spoiler sarà completamente diverso un po' più introspettivo più acustico ci saranno più strumenti acustici batteria acustica chitarra e niente non dico altro perché no no fai bene fai bene tu suoni principalmente la chitarra o qualche altro? esatto chitarra mi accompagno con la chitarra progetto solista chitarra acustica voce propongo principalmente canzoni pop italiane ed internazionali e mi diverto e si vede si vede hai qualche data sei riuscito a ricavare qualcosina in questo periodo? sì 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 ogni sabato sono in vigna è un format che abbiamo portato avanti io e Chiara Lavarini che è l'organizzatrice di questo evento e anche appunto promoter siamo ogni sabato sera siamo in una cantina diversa della zona della Valpolicella e sta andando molto molto bene tutte le serate sold out e mi sto divertendo insomma complimenti che bello veramente è anche un progetto carino e ascolta questo è il diciamo il singolo che hai lanciato è il primo che fai da solista da cantautore o c'è stato un percorso anche prima di questo? hai già provato qualcosa? no in realtà no è proprio il primo ufficiale io fino adesso ho sempre eseguito cover cover come ti dicevo prima canzoni pop italiane ed internazionali spazio da Ed Sheeran, Alex Britti, Francesco Gabbani, Liga Bue comunque sempre canzoni pop però il primo singolo ufficiale è questo che tra l'altro è curioso perché non segue molto la linea di questo pop un po' più leggero è più spostato su un beat, non saprei come definire però è più movimentato, più ritmico e quindi secondo me è uscito un bel lavoro proprio carino, ricchiabile, molto bello e tra l'altro siamo curiosi allora siccome è un po' il tuo esordio questo di ascoltare il prossimo singolo e eventualmente il prossimo insomma tutti i progetti che hai in programma dove possiamo seguirti per rimanere aggiornati su tutto? su Instagram basta digitare paul underscore padula underscore official oppure su Facebook paolo paul padula poi anche su Youtube ah la canzone uscirà breve anche su Spotify basta digitare paul padula portami a ballare e uscirà anche lì e poi su tutte le altre piattaforme digitali perfetto allora siamo molto curiosi e tra l'altro noi vi aspettiamo quando riafferiremo un po' più le porte anche qua in studio se avrei piacere così volentieri parlarci del nuovo singolo o comunque di tutte le cose che andrai a scrivere e suonare oppure ve lo faccio in versione acustica sarebbe spettacolare eh infatti poi hai la comodità della chitarra e sarebbe veramente super allora ci promettiamo questo nuovo appuntamento alla prossima insomma assolutamente ottimo ottimo guarda hai tutto registrato quindi non hai scusa ok aggiudicato ok perfetto grazie mille Paul per essere stato nostro ospite noi adesso ci ascoltiamo il tuo singolo e auguriamo a tutti i radioascoltatori un buon proseguimento d'estate un in bocca al lupo a te per tutti i tuoi progetti grazie mille Annalisa e un saluto a tutto lo staff di Radio Alge ciao grazie mille grazie mille Paul per una musica è tutto e alla prossima l'estate eccola qui dall'alba al tramonto al mare tutto il giorno io e te è solo martedì il sole brucia sulla pelle cocco bello e cocco bello e caramelle io e te e ancora presto e già lo so che forse non ti rivedrò la notte è giovane ma i vecchi sono più giovani di noi e tutto questo già lo so però però vieni portami a ballare con la luna e riva al mare questa notte voglio fare l'amore con te con la musica del mar mentre baci la mia pelle con le mani puoi toccare le stelle l'estate eccola qui moscomi un leum mojito tu mi sfiori con un dito noi due da soli qui guardiamo guardiamo l'orizzonte ci perdiamo tra le onde e ancora presto e già lo so che forse non ti rivedrò la notte è giovane ma i vecchi sono più giovani di noi e tutto questo già lo so però però vieni portami a ballare con la luna e riva al mare questa notte voglio fare l'amore con te con la musica del mare mentre baci la mia pelle con le mani puoi toccare le stelle vieni portami a ballare con la luna e riva al mare questa notte voglio fare l'amore con te con la musica del mare mentre baci la mia pelle con le mani puoi toccare le stelle mi trovo solo qui e guardo il tramonto aspettando il tuo ritorno vieni portami a ballare con la luna e riva al mare questa notte voglio fare l'amore con te con la musica del mare mentre baci la mia pelle con le mani puoi toccare le stelle vieni portami a ballare con la luna e riva al mare questa notte voglio fare l'amore con te con la musica del mare mentre baci la mia pelle con le mani puoi toccare le stelle a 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